Vieni Ale. Sì la sto facendo vieni. Non dargli la schiena. Non dargli la schiena lui fa i cavoli suoi. Vieni. Vieni, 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 vieni. Mama! Mama! Ma che il ven! Vieni, stai calmo. Oh Dio, oh Dio, oh Dio, oh Dio! Fermi! Fermi! Lo facevo io a tre metri d'Alessandra. Fermi! Fermi! Stai scendendo tanti, non pensi che veniva in casa? Non mi vedi a me stava. No, no, basta fare spaventa e dormi. Perché dove ne ha? Quintana! Che figata! L'abbiamo trovato solo lì. Allongeva a due metri. Hai fatto il video? Si. Sì. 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 Sì.